Bonjour les enfants, bonjour tout le monde. Je vous ai préparé ici une petite vidéo sur le passé composé e l'accordo du participe passé. Allora, vi ho preparato qui un video sul passato prossimo in francese, sulla regola dell'accordo del participio passato con ausiliare être. È molto importante, bisogna studiarlo bene, anche se appunto, come vedremo, è un principio che è uguale alla nostra lingua, all'italiano, ma è molto importante sapere quando bisogna accordare, ecco, il participe passé col passato prossimo, che non è un tempo semplice. Come in italiano, ecco, vi ho preparato uno schema che poi ovviamente metterò anche a disposizione. Come in italiano, in francese si accorda il participe passé in generale, quindi appunto si accorda il participe passé in genere e numero con il soggetto, ok? Quando però abbiamo l'ausiliare être, essere, giusto? Quindi quando abbiamo l'ausiliare être bisogna, lo ripeto, accordare. Cosa vuol dire accordare? Vuol dire sostanzialmente portare il genere e il numero del soggetto nel participe passé. Detto così sembra molto complicato, ma in realtà è esattamente come in italiano. Guardiamo gli esempi. Mathieu est allé chercher du bois. In francese vuol dire Matteo è andato a prendere della legna. Quindi, in italiano noi questo est allé lo traduciamo con è andato. Quindi in questo caso il participe passé è al maschile singolare, giusto? Ma come si fa ad accordare, ecco, il participe passé al femminile singolare, al maschile plurale oppure al femminile plurale, quindi quando i soggetti sono diversi? Guardiamo un po'. Ma sœur, elle, ho anche ripreso il soggetto, si può anche in francese in questo caso, ma sœur, elle est allée au marché. Mia sorella è andata al mercato. Anche in italiano io sto accordando il participio passato al femminile singolare, vero? Quando infatti, appunto, sto dicendo è andata, giusto? Andata. Come si faceva il femminile regolare in francese? Ve lo ricordate di sicuro. Bastava aggiungere una E appunto, alla forma maschile. E guardate un po' che cosa succede, infatti. Ma sœur, elle est allée au marché. Questo allée si deve scrivere con due E. Vedete, una con la C con l'accento, ovviamente, che è quella appartenente al participio passato del verbo aller, e una muta che serve a delineare il femminile, a definire il femminile singolare. Quindi è andata, è esattamente come in italiano. Guardate, non è troppo difficile fino adesso. Quindi, leurs camarades, vedete l'esempio successivo, cioè i loro compagni di classe, sont partis à la montagne, c'è scritto sì, sont partis à la montagne. Quindi qui come lo sto mettendo il participe passé? Lo sto mettendo al maschile plurale. Bastava, vi ricordate, per fare il plurale regolare, aggiungere una S, vi ricordate? Quindi, leurs camarades sont partis à la montagne, io devo aggiungere una S, vedete? Je dois ajouter un S à la fin du participe passé, vedete? Parti è il participe passé di partir, della terza coniugazione, l'abbiamo visto nella nostra spiegazione in classe sui participe. Ecco, nell'esempio successivo abbiamo il femminile plurale. Elles sont sorties pour acheter des livres, giusto? Quindi elles sont sorties ES, perché? Perché ES, come vi indica la freccia che vi ho disegnato qui, che vi ha portato, vedete, al soggetto femminile plurale, ES indica appunto il femminile plurale, perché c'è sia una E del femminile che una S del plurale. Quindi, vedete, quando trovate un passé composé sono facilmente riconoscibili e c'è l'ausiliare être che vi ho cerchiato, dovete andare a vedere assolutamente il soggetto per evitare di sbagliarvi con l'accordo. Perché se voi, per esempio, in una frase ove il soggetto sia maschile plurale non mettete un bel niente alla fine del participe passé,
commettete un errore di grammatica, quindi è molto importante che voi accordiate correttamente. Lo ripeto, non si deve accordare col soggetto se invece l'ausiliare è avoir, attenzione, l'accordo con l'ausiliare avoir del participio passé esiste, ma solo in un altro caso, che però vedremo più avanti se riusciamo. Quindi se vedete l'ausiliare avoir non dovete accordare niente, col soggetto intendo dire. La regola, questo è importante ricordarlo, è assolutamente uguale all'italiano. Io vi ho messo un altro esempio giusto per farvi vedere, perché nemmeno anche in italiano dovete fare allo stesso modo, cioè Julie a terminé ses devoirs de maths, qui io non sto accordando perché l'ausiliare è avoir, come in italiano, no? Giulia ha terminato, non sto dicendo ha terminata, non ha senso, no? Ha terminato i suoi compiti di matematica. Julie invece è partie avec sa mère, Giulia è partita con sua madre. Quindi è partie, io qua invece sto accordando, vedete, perché sto mettendo una E del feminin singulier, perché il soggetto è femminile singolare, quindi Julie è partie e l'ausiliare ovviamente être. È esattamente come in italiano e lo ricordo, in genere gli ausiliari corrispondono all'italiano, ci sono delle eccezioni. Una, per esempio, è quella costituita dal verbo être. Come sapete, io sono stato, in francese si dice j'ai été. Quindi j'ai été, tu as été, vuol dire tu sei stato o stata, dipende. Però in francese con il passé composé di être non bisogna accordare perché il suo auxiliaire è avoir, quindi c'è tutta quella cosa da ricordare che abbiamo fatto. Mi raccomando, studiate e buon lavoro, bon travail, au revoir tout le monde et à bientôt.